A distanza di un mese e mezzo dall'ultimo tentativo, oggi diventa esecutivo lo sfratto dei proprietari dall'azienda agricola di Terrasegata. Questa mattina l'ufficiale giudiziario si è presentato alle 7 per rendere operativo l'abbandono della casa. Una situazione drammatica per la famiglia Sariu, che ha tentato di impedire la vendita all'asta della proprietà acquistata per 150.000 euro contro un valore di 600.000. Sì, è arrivato. Per la nostra sfortuna è arrivato. Io ero al lavoro, ho dovuto mollare tutto e tornare a casa. A che ore sono venuti? A me mi hanno avvisato che erano le 7:30, però dice c'erano già da un bel po'. Oggi è il giorno in cui voi dovete abbandonare la vostra casa. Sono arrivate alle 7 di mattina, non ce la faccio. Ci hanno rinchiuso in casa, ci hanno preso via i telefoni per non chiamare le persone. Così siamo, sono andati, l'ufficiale giudiziario è andato insieme a un geometra, non so chi è, incaricato a guardare i terreni, perché non sa manco dove sono. Nel momento in cui siete costretti ad abbandonare la casa, voi dove andrete? Nella strada. Siamo arrivati qua e questa è la quarta volta che veniamo. Abbiamo bloccato tre volte lo sfratto e questa volta mi sa che lo Stato, per le mani del prefetto e tutte le persone che ha portato qua, perché sembrava stesse sfrattando a Totorina. Oggi è una giornata brutta per la famiglia. Parecchio brutta, ma non solo per loro. Credo che sia una giornata brutta per tutta la Sardegna a vedere queste immagini.